costine alla braccia questa è la giovanna guardate la giovanna che amore che amore vorrei essere come voi così eterno come il vostro cos'è questo giovanna cipolla cipolla sopra la polenta sopra la polenta che quella che fa un po di latte poi un po di... ok ok venga sotto il cuscio ciao è gioc guarda si pensi che è bene non ti devo andare a vedere la cittina ti devo andare a vedere la città e lui fa il colore e lui è stato un po' facile allora in dialetto è definita pol rustida giusto? pol rustida pol testrechin fa un piano di polenta rapreddata a fette poi si stende un piano di gorgonzola e poi si ricopre ancora con un altro piano di polenta questa è la forma del gorgonzola questo è l'artefice saluta la telecamera si l'ho già visto? si andiamo a vedere di sotto con l'arribolo si